Eccomi, Mati, sono oltre le linee in Italia, nella terra del nemico. Non so bene dove sono, ma sto andando verso il mare, come ci eravamo detti. Ma da solo che senso ha? Non so bene le eszette a voi, azt hallotta kisangyalum, féled esette dal. Kitetet a kezedet, mivel ön elszengedles. Grazie a tutti.